Benvenuti in un nuovo video unboxing, questa volta a tema Sage Figuarts di Bandai ed in particolare Goku a Saiyan Raised on Earth, ovvero un Saiyan cresciuto sulla Terra, recuperata da ilcolossorinerd.com, di cui trovate tutti i riferimenti qui sotto in descrizione. Ragazzi, ogni tanto leggetela la descrizione. E quindi ragazzi, come si tratta di una ristampa della stessa versione ormai di qualche anno fa, sono curioso di vedere se è migliorato qualcosa oppure se è semplicemente una ristampa. Quindi ragazzi, non perdiamo altro tempo e vediamo insieme Goku as Dance Downer. Iniziamo spendendo giusto due parole sulla scatola perché non è nulla di innovativo rispetto a quanto già visto con tutte le altre Sage Figuarts. Nella parte frontale, qui sulla sinistra, troviamo il blister trasparente che lascia intravedere la figure al suo interno con alcuni dei suoi accessori. Sempre sulla parte sinistra il logo Sage Figuarts ed il nome della figure che stiamo esaminando, ovvero Son Goku a Saiyan Raised on Earth. Poco più in basso il simbolo di conformità di Tamashii Nations, mentre qui sulla destra un'anteprima della figure, quindi di Goku, mentre lancia la sua onda energetica. Ancora più in basso, logo di Dragon Ball Z di Tamashii Nations e Bandai. Questa rappresentazione continua poi su uno dei fianchi della scatola, dove troviamo tre immagini, le solite tre immagini per le confezioni Sage Figuarts, una con una mano a caso in posa marziale, un'altra con un volto con denti digrignati di Goku e un'altra invece con il kanji Go presente sulla tuta di Goku. Nella parte invece posteriore della scatola, solite avvertenze, qualche posa per Goku e qualche scritta qua e là sia in giapponese che in inglese. Adesso andiamo ad effettuare l'unboxing come al solito con l'amico taglierino che per questo episodio è anche a tema come colore. Come sempre cerchiamo di non rovinare la scatola e tiriamo fuori, bello comunque lo sfondo giallo, molto rappresentativo per Goku, e qui troviamo il blister con la sua protezione che andiamo a rimuovere e vediamo già un'anteprima di Goku e i suoi accessori, che in questo caso ragazzi sono veramente molto scarsi, troviamo solo qualche mano intercambiabile e 3 volti. Adesso tiriamo tutto fuori dal blister e cominciamo ad esaminarli insieme. Una sezione accessori molto scarna per Goku, quindi sarà anche relativamente breve. Non ci sono né basetta né effetti energetici né altri tipi di accessori, ma soltanto 3 volti intercambiabili e 4 paia di mani. Iniziamo proprio dalle mani che sono curate il giusto. Non ci sono particolari dettagli né sul dorso della mano né nel palmo, quindi sono abbastanza lisce come vedete e mi sto anche rendendo conto ragazzi che probabilmente per voi che guardate il video il tono della pelle sembrerà un po' troppo giallognolo. In realtà, viste di persona ragazzi, sono di un rosa un po' pallido, tendente leggermente proprio al giallo, ma non così tanto come lo vedrete voi, quindi state tranquilli. Poi per quanto riguarda le unghie sono scolpite e verniciate, comunque nulla di particolare per la resa di queste mani. Queste sono adatte ad esempio per una posa dell'onda energetica mentre viene lanciata, poi ci sono i normali pugni chiusi, un paio di mani sempre per le pose marziali che abbiamo già visto anche in tante altre Sage Figuarts, e poi ci sono 2 mani destre, uno per l'uso del teletrasporto e l'altra invece che abbiamo visto anche nell'anteprima per un normalissimo saluto di Goku. Passiamo invece ai volti intercambiabili che sono 3, come potete vedere. Ci sono questo urlante a bocca aperta con qualche dettaglio della bocca, nemmeno molti dettagli sinceramente, denti e l'interno della bocca semplicemente verniciato di questo rosa. E buono il dettaglio degli occhi, buona l'espressività, anche se avrei gradito qualche dettaglio in più. Questo invece è il volto più serio di Goku, molto standard, e poi un altro volto un po' più arrabbiato, adatto a pose dinamiche, a pose marziali o ad esempio al lancio dell'onda energetica. Quello che mi dispiace un pochino è che non ci siano molti dettagli, so che
non è facilissimo riprodurre un personaggio tratto da un anime, ma comunque Goku per esempio sotto gli occhi ha delle lineette che danno un minimo di profondità al volto, qui invece è tutto molto piatto. Però l'espressività, ragazzi, c'è ed è assolutamente quella del personaggio. Poi il quarto volto, che è quello di default sulla figure, è quello che preferisco, con il sorriso appena abbozzato di Goku e le sopracciglia alzate. Questo sicuramente secondo me è quello più azzeccato, anche se anche in questo caso avrei gradito qualche dettaglino in più, che non avrebbe fatto male, non sarebbe stato nemmeno troppo difficile da realizzare. Comunque, vi faccio vedere un attimino come si cambia il volto, anche se l'abbiamo già visto in altre recensioni. Si va ovviamente a staccare la testa, si rimuove la frangia e si stacca appunto il volto. Ne mettiamo uno a caso tramite i peg, mettiamo ad esempio questo, e poi andiamo a rimettere la frangia in questo modo. E quindi il volto è cambiato e può essere poi applicata alla testa sul body. Andiamo infatti adesso, ragazzi, proprio a vedere la figure e il body. Ed eccoci qui tornati con Goku. Ovviamente ho rimesso la testa a posto e non è soltanto un modo di dire, e rimesso anche le mani, ragazzi, che avevo tolto proprio per farlo tornare a come esce dalla confezione. Allora, che dire, l'impatto estetico comunque così a prima vista è ottimo. Quindi restituisce quella sensazione appunto di Goku, il Goku di quel particolare periodo, quindi Goku di Dragon Ball Z. Buona la colorazione di questo arancione abbastanza intenso di quella fase. Sembra buono anche lo sculpt, così su due piedi. Qui troviamo il kanji di Go, quindi che se non mi sbaglio significa eternità, ok, dovrebbe significare questo. Non mi piace molto, per esempio, per il kanji che l'interno sia molto sbiadito, sia più un beige rispetto al bianco. Ora non ricordo se nell'anime fosse di questo esatto colore o fosse bianco, io me lo ricordo bianco, ma potrei sbagliarmi. Stessa cosa per il kanji sempre sulla parte frontale della casacca. Casacca che è resa molto bene, secondo me, così come tutto il resto. La cintura è un pezzo indipendente che quindi può essere mosso, e soprattutto il nodo può essere ruotato per adattarlo a varie pose, magari in movimento, pose dinamiche. Per quanto riguarda tutto il resto, la figure sembra abbastanza buona a livello di fattura, abbastanza solida anche. Poi andremo a vedere un pochino le articolazioni, che sono sempre il punto un pochino più carente dal punto di vista estetico, ragazzi, ovviamente non dal punto di vista della funzionalità per le Sage Figures. Come qui ad esempio posso vedere una cosa che mi fa subito rabbrividire un pochino, ad esempio qui il fatto che non si sa per quale motivo ogni tanto Bandai fa queste cose, ma qui secondo me questa parte andava verniciata di rosso, di arancione scusate, e non lasciata così, perché ok, probabilmente nessuno poserà mai Goku in questo modo di spalle, passatemi la critica, però ecco, visto che c'è questa funzione anche qui si vede, magari come abbiamo visto in altre figure, andare a sistemare questa cosa, renderla un po' meno visibile, almeno quantomeno dipingendola di arancione non sarebbe stato affatto male. Trattandosi tra l'altro, ragazzi, di una ristampa, quindi le correzioni in teoria dovrebbero esserci proprio per quello. Poi andiamo a vedere un attimino lato pantaloni, ok, ottimi, qui dietro ovviamente secondo me inguardabili, però stiamo parlando comunque di una figura che costa veramente poco, ragazzi, quindi passatemi sempre le critiche che faccio. Ottima la fattura e la colorazione degli stivali con il laccetto che è parte integrante comunque dello stivale stesso. Ok, qui l'articolazione anche non mi piace per niente, non è ad esempio come quella di altre figure che abbiamo visto in cui anche piegando il ginocchio c'era una sorta di continuità, ma qui si vede palesemente ed è anche abbastanza a punta il ginocchio, quindi questa cosa anche non mi piace particolarmente. Ottimo invece rimane lo sculpt della testa e dei capelli, molto molto bello, e comunque ragazzi appunto come dicevo in apertura di questa sezione,
restituisce un'ottima resa estetica per Goku. Io probabilmente andrò ad esporlo con questo volto perché è l'unico Goku che per il momento ho in collezione e quindi mi piace, diciamo, averlo con questa espressione simpatica, diciamo, che lo contraddistingue. Poi per quanto riguarda il resto, ragazzi, io passerei alle articolazioni perché non c'è molto altro da dire. Mi piace molto lo sculpt di questo pezzo che sicuramente, non voglio parlare troppo presto, invece sì, agevola appunto il fatto, l'articolazione della gamba, che quindi può andare indietro tranquillamente, cosa che non è scontata. E per il resto, ragazzi, rimane un'ottima figure. Adesso vediamo un attimino le articolazioni. La testa può ruotare abbastanza liberamente, anche a 360 gradi, piegarsi in avanti non più di tanto e all'indietro, lasciando come sempre il fastidioso gap sul collo che è meglio non vedere. Poi dicevamo la butterfly joint quindi presente, braccio che può ruotare di 360 gradi, nascondiamola questa cosa perché è bruttissima. Poi rotazione del bicipite doppia al gomito, ovviamente, spalla che può essere alzata e anche qui, ragazzi, questa cosa è inguardabile secondo me, però mettiamolo giù, occhio che non vede, cuore che non duole. Poi il torace può ruotare, ovviamente, venire in avanti ma in modo molto limitato, cosa che non mi aspettavo, e all'indietro. Mi piace però tantissimo che non si vede nessun gap come spesso succede invece in alcune SH Figures. Poi volendo possiamo anche alzarlo leggermente e forse guadagniamo qualche millimetro, infatti è così, oppure lo possiamo riabbassare. Ok, poi passiamo invece alle gambe, che spostiamo un attimino questa, appunto come vi dicevo possono andare in avanti e indietro superando la soglia di 180 gradi, quindi ottimo. Tra l'altro c'è questa parte che è un po' lucida, va bene, e articolazione del ginocchio doppia ovviamente, ma secondo me inguardabile. E invece per quanto riguarda la caviglia, ottima mobilità sia avanti, sopra che sotto, lateralmente, anche la rotazione, il piegamento in questo modo, e ovviamente anche la punta del piede. Ragazzi, che dire, io sono abbastanza soddisfatto, al netto di vari difetti che devo io personalmente riuscire a digerire, come per tante altre Sage Figures, però devo riuscirci. Una figura che secondo me restituisce un'ottima sensazione, peccato per gli accessori che sono veramente pochissimi. Adesso andiamo a vedere qualche posa, ovviamente, però visto il prezzo, ragazzi, se non avete un Goku o un Goku di Dragon Ball Z di questo periodo particolare, ragazzi, ve la straconsiglio. Ed eccoci qui, ragazzi, per la conclusione del video e per tirare le somme su questo Goku Saiyan Rised on Earth, come cacchio è, non so pronunciarlo. Comunque sia, non posso dire di ritenermi soddisfatto e felice al 100% perché i difetti ci sono, ragazzi, però posso dire che essendo l'unica figure per il momento SH Figures di questa versione di Goku, un Goku normale senza trasformazioni né niente, posso dire di essere comunque contento di averlo aggiunto alla collezione. Secondo me si sarebbe potuto fare molto meglio, soprattutto trattandosi di una ristampa con qualche miglioramento, qualcosina in più. Inutile dirvi che continuo ad insistere sul fatto che non ci siano basetta, effetti e quant'altro, anche se ho capito che sono lo standard di SH Figures. Quindi però io devo dirvelo, ragazzi, perché se no poi se non lo dico lo avrei dovuto dire, se lo dico sempre, però io ve lo dico a prescindere. Secondo me ci sono un paio di colori che non sono perfettamente, che non corrispondono perfettamente all'anime. In fase di posing poi ho riscontrato anche un paio di difetti all'altezza del bacino che voi adesso non vedete,
praticamente il pezzo, quando si staccano due pezzi di plastica insieme, che rimane quella sorta di pezzettino che non so come chiamarlo, ragazzi, che andava comunque limato e sistemato, invece l'ho visto. Insomma, l'articolazione del ginocchio, l'articolazione, la butterfly joint alla spalla, che secondo me andava fatta arancione, che è bruttissima da avere in questa posa. Ok, braccia giù, braccio nascosto, ok. In pose tipo l'onda energetica, ragazzi, secondo me non si può vedere. Per il resto i volti sono molto fighi, anche se avrei preferito appunto qualche dettaglio in più che l'avrebbe resi ancora più simile all'anime, ancora più vivi. E niente, ragazzi, si tratta di Goku, quindi è sempre figo a prescindere da tutto. Detto questo, raga, fatemi sapere voi che cosa ne pensate, se ce l'avete in collezione, cosa pensate magari anche del video, perché mi incuriosisce, se vorreste anche cambiare qualcosa nel video, insomma, fatemi sapere perché è sempre interessante e permette a me di crescere. Detto questo, io vi saluto e ci vediamo a un prossimo appuntamento. Ciao!